Ciao gente, io sono Mattia Vicentini dalla nostra fattoria e vorrei dare delle buone informazioni riguardo a come fare la permacultura, come applicare i concetti di permacultura in una zona urbana. Se non abbiamo un giardino, una fattoria, uno spazio per coltivare la terra, possiamo fare qualcosa sul nostro balcone. Se magari viviamo in un appartamento, possiamo fare qualcosa. E giusto in velocità qualche info su che cosa può essere fatto. Prima di tutto dobbiamo conoscere la nostra esposizione solare, se siamo esposti a nord, a sud, a est e quant'altro. Quindi questo in un certo senso detta il tipo di piante che possiamo coltivare sul balcone. E anche magari se abbiamo la ringhiera aperta in cui il sole passa, o se magari abbiamo una ringhiera alta 1,5 metri di cemento pieno. Insomma, dobbiamo riconoscere l'esposizione solare in primis, al che possiamo selezionare le piante e possiamo coltivare durante tutto l'anno. Se siamo esposti troppo a una zona ombrosa, comunque possiamo coltivare un sacco di piante da foglia, no? Come l'insalata, il prezzemolo, le carote, le bietole rosse, le cicorie, i radicchi, diversi tipi di cavoli. È comunque fattibile. Qualcosa si può fare, capito? Come i ravanelli e quant'altro. Se invece siamo più esposti verso il sud, dove c'è un bel po' di sole, praticamente possiamo coltivare qualsiasi cosa, circa. Dipende ancora dalle ore di esposizione solare. Comunque, un trucco. Diciamo che questa è la nostra vasiera, la nostra fioriera, abbastanza profonda, se vogliamo coltivare qualcosa di importante, come melanzane, peperoni, zucche e pomodori, hanno bisogno di almeno 40 cm, da 40 a 60-80 cm. Ok, il mio consiglio è di usare l'interplanting, non so come tradurlo, ma comunque significa intrecciare le piante e utilizzare diversi strati. Per esempio, siamo esposti verso sud, abbiamo un bel po' di sole, possiamo piantare dentro questa fioriera che è di una dimensione importante, due peperoni, no? Questo è un peperone, diciamo. Con le loro radici andranno abbastanza in profondità, ma c'è un sacco di spazio che possiamo utilizzare. E quindi possiamo utilizzare quello spazio, diciamo, della copertura del terreno dove non è tanto alto, quei 20 centimetri, per piantare prezzemolo, per esempio. Qui abbiamo i nostri ciuffetti di prezzemolo, le radici non vanno tanto a fondo. Ora stiamo già piantando due cose nello stesso spazio, nello stesso piccolo vaso. Ma c'è ancora spazio, no? Potremmo piantare qualche bietola rossa o qualche carota. Tutto bello compattato dentro questa fioriera, no? La chiave qui è nutrire il suolo, avere una buona qualità del suolo, quindi compost, oppure utilizzare azoto. Ora magari potrebbe sembrarvi strano, ma uno dei migliori fertilizzanti riguardo all'azoto è la pipì, l'urina, diluita 1 a 10 o 1 a 20, è estremamente biodisponibile, non ha affatto batteri, mm, non è come escrementi, insomma, capito come? È al contrario antibatterica, antifungina. Questa soluzione può essere anche spruzzata se abbiamo afidi o problemi con i funghi, capito come? È una cosa facile, capito? Senza dover lavorare troppo. Altrimenti un concime molto efficace è il macerato di ortica.
Un po' dappertutto in Italia, lungo i fossati, crescono delle ortiche. Si tagliano un po' di ortiche, si mettono a macerare in un vaso da 10 litri sotto il sole per diverse settimane, al che verrà fuori un liquido rossastro, no? E anche quello va diluito un sacco, diluito 1 a 20, 1 a 50 e può essere dato sulle piante. Per mantenere questa intensità di coltivazione dentro un piccolo vaso dobbiamo avere un suolo bello carico, dobbiamo nutrire il suolo con i batteri M, con i lactobacilli fatti in casa, con il macerato di ortica, con l'urina diluita o un'altra tecnica che possiamo utilizzare sul balcone del riciclo dai rifiuti alle risorse è il vermicompost. Possiamo avere la nostra il nostro bidone, un bidone qualunque da 20 litri o un bidone tipo quello della spazzatura da 40-50 litri e ci facciamo una vermifattoria sul balcone dove andremo a mettere tutti i nostri rifiuti dalla cucina, fondi di caffè, tè, ehm, qualsiasi rifiuto che viene dalla cucina, organico, che non sia cucinato, e preferibilmente non la famiglia delle liliacee, cioè agli, cipolle e porri. Sembra che non gli piaccia un sacco. Ci facciamo dare da un amico, compriamo online la nostra prima manciata di vermi, che sono diversi da quelli della terra, chiaro? Non sono lombrichi da terra, sono diversi. Li mettiamo dentro, lo riempiamo circa un terzo con qualcosa che assorbe e regola l'umidità, come cartone bagnato, giornale bagnato. Possiamo metterci del terriccio comprato allo shop come starter e i nostri vermi, scusa, e in più anche del cibo. Nelle prime settimane si dovranno ambientare, al che cominceranno a mangiare. Quando cominciano a mangiare cominceranno a riprodursi e cresceranno. Noi ogni giorno mettiamo dentro gli scarti di cibo che possibilmente vengono anche dalle piante che cresciamo. Questi ragazzi mangiano un sacco, producono questo oro nero. Una volta ogni 3 mesi, o dipende insomma dal ritmo con cui li nutriamo, possiamo tirare fuori il vermicompost e metterlo nelle nostre fioriere per continuare a coltivare cibo. Vedete, insomma, il circolo, questa è una cosa bellissima ed è davvero fattibile sul balcone. Un'altra cosa che possiamo ottenere da questo è una sorta di concentrato. Se facciamo un buco qua sul fondo e ci mettiamo un bicchiere strano, possiamo raccogliere un concentrato che è in un certo senso disgustoso, ma comunque è un concentrato del loro lavoro organico che scende qua. Questo concentrato non è un fertilizzante, è un'ecologia, è piena di microrganismi. L'apparato digerente dei vermi è ricchissimo di microrganismi che vanno a lavorare nel suolo. Quindi questo sarebbe il nostro fertilizzante pieno di micro-macronutrienti trasformato. Questo, il concentrato, in realtà, come ripeto, non è un fertilizzante, è un'ecologia che noi ci serve qua per trasformare poi il macerato di ortica in composti, componenti biodisponibili per le nostre piante, mi segui? Facile, facile sul balcone. E un altro esempio qua, potremmo mettere i pomodori, 2 pomodori, no, che vanno giù e di nuovo possiamo piantare ravanelli e basilico. Utilizziamo lo strato verticale perché i pomodori vengono su e prendono un sacco di spazio. Utilizziamo questo spazio, non so come chiamarlo, chiamiamolo la copertura del terreno, anche se il basilico cresce abbastanza, però è un esempio. Qualche ciuffo di basilico pronto e anche uno piccolo spazio delle radici. Coltiviamo cibo su diversi strati, mi segui? Qualche ravanello, qualche carota, qualche bietola, capito come? Da utilizzare il massimo spazio, chiamiamolo interplanting, chiamiamolo
consociazioni, ma non ci fermiamo solo lì, andiamo un passo più avanti, mi segui? Spettacolo, facile. Un'altra cosa interessante che può essere fatta è, per esempio, una zucca o una pianta rampicante. Cioè, noi la piantiamo qua, e poi la zucca se ne va. Questo spazio è tutto utilizzabile di nuovo. Ovviamente la zucca prenderà un bel po' di spazio per le radici, ma se noi continuiamo con i lactobacilli, batteri M, vermicompost, macerato di ortica, compost magari che possiamo produrre o ricevere da un amico, a nutrire questa zona, non ci sarà problemi, non c'è competizione o storie così. E possiamo indirizzare la zucca sulla nostra ringhiera. Quindi la zucca che cresce 3, 4, 5 metri, possiamo dirigerla dove ci pare, attorcigliarla dove ci pare attorno alla nostra ringhiera. Possiamo averne più di una. O i meloni, insomma, capito come una pianta rampicante. E una volta che ci sono i meloni o le zucche, possiamo semplicemente con un sacchetto di quelli delle cipolle, per esempio una rete, insomma, assicurarle in maniera tale che non cascano giù dal balcone e accoppano qualcuno accoppato da una zucca, capito come? Possiamo assicurare le zucche alla nostra ringhiera e questo è totalmente fattibile. Una cosa che è un po' più difficoltosa secondo me è anche l'acquacultura. Ho visto persone che hanno per esempio degli acquari sul balcone e con delle pompe, questo è l'acquario con i pesci. I pesci mangiano cibo e producono azoto tramite escrementi. Le pompe spingono acqua in questo vaso che è tipo un'idroponica, è pieno di sassi, quasi non c'è suolo. Coltiviamo le nostre insalate. L'acqua una volta usata, purificata, nel senso che queste insalate si nutrono dell'azoto che viene, dei nutrienti che vengono dall'acquario. Quest'acqua, passami il termine, purificata, torna all'acquario. E quindi abbiamo questo ciclo di nutrienti. È un po' più difficoltoso, ci sono un sacco di video e informazioni online, però questa è un'altra cosa che ho visto fare sul balcone ed è efficace. Ho visto gente che aveva rane, pesci qua, gli dai da mangiare e appunto i nutrienti si muovono qua, puoi coltivare insalate e quant'altro e l'acqua rimanente torna qua e il ciclo ricomincia. Sempre un modo per riciclare in un certo senso. Questo è tutto fattibile, seriamente. L'ultima cosa che vorrei aggiungere è che questo innesca reazioni particolari. Ho notato nella mia esperienza che il vicino poi si rende conto che qualcosa sta succedendo, c'è una sorta di giungla sul balcone vicino. O magari abbiamo un sacco di basilico, non sappiamo cosa fare, un sacco di pomodorini e suoniamo al vicino, glielo diamo. E il vicino poi si incuriosisce in un certo senso, dice se tu lo puoi fare, lo posso fare anch'io, come hai fatto, possiamo fare così. Ed ecco che ci si unisce anche solo col vicino. Magari quello che non riesco a coltivare io lo può coltivare lui e ce lo possiamo scambiare, mi segui? Molto interessante, molto interessante. O addirittura il vicino che coltiva i fiori, no? Che si vede spesso i fiori sul balcone dove ci sono le api, i calabroni e possiamo beneficiare anche di questi insetti che vengono a impollinare le nostre zucche, capito come? C'è una sorta di scambio e si può costruire una rete direttamente sul tuo condominio, una rete di persone, anche sotto, sopra, a destra e a sinistra, capito come? Si scambiano informazioni, magari io non ho più spazio per fare questa cosa, però tu la puoi fare e poi ci scambiamo il compost e ci scambiamo la fioriera, capito come? Un sacco di possibilità possono nascere se tu cominci a fare qualcosa. Di norma la gente rimane sorpresa dalla giungla che puoi costruire sul tuo balcone, dai colori, i fiori che possono saltare fuori, i pomee e chi ne ha più ne metta. È davvero l'unico limite, come dice chi ci insegna la permacultura, l'unico limite al design è davvero la nostra immaginazione. Quello è l'unico limite. Ok, spero che sia chiaro e fattibile.
Ho preparato un piccolo corso in cui spiego un sacco di tecniche e i concetti principalmente, insegno i concetti di permacultura perché la permacultura va applicata dappertutto sul globo e viviamo in posti diversi, climi diversi, quindi ciò che secondo me è importante internalizzare sono i concetti. Ho preparato un piccolo corso al costo di 60 euro. Se vuoi supportare il mio lavoro imparando qualcosa con informazioni concrete, il corso è per, diciamo, principianti, ecco appunto, spiego concetti per avvicinarsi a fare qualcosa di tangibile. Il corso è di circa 5 ore e mezza, suddiviso in totale, suddiviso in 15 video, in cui andiamo attraverso i cicli di energia o l'importanza della foresta, degli alberi, il ruolo degli alberi, diverse risorse, come girare i rifiuti in risorse, le connessioni che possiamo accendere, le connessioni che possiamo fare nel nostro sistema tra la casa, la fattoria, ehm, tutte cose che ho imparato nei miei corsi con gli australiani. Spero che di nuovo sia stato chiaro e ti auguro una buona giornata. Grazie per il tuo tempo. Ciao.